Città, ma non una città qualunque. Immaginate la prima metropoli al mondo per tasso di omicidi. Per non parlare di furti, rapine, sequestri. Immaginate un centro con qualche attrativa turistica. La cattedrale, il palazzo di Miraflores e le torri del parque centrale. E poi, girate lo sguardo più in là. Girate lo sguardo verso il collino. Paracche di damiera, panni stessi ad asciugare insieme a muri di condizia e ragazzi che giocano a pannone tra passaggi corposi dalle pareglie stranacate con la tramotta e la pistola alla cittura. E il palio Una parola che in spagnolo vuol dire semplicemente quartiere ma che qui significa molto altro. Significa rischiare di morire ogni giorno e a qualsiasi età ed essere coscietti fin da bambino. Significa rimanere uccisi a 15 anni semplicemente perché qualcuno vuole rubarti le scarpe. ell bambino, non uguale さい